Sì, vabbè. E te la va, guarda che c'hai in questa piccina di Lola, dove sei andata? Guarda la roba, è appicciliata. Guarda il cielo, guarda che... Guarda il cielo, guarda che... Ma guardalo un po' questo schifo tetto, che fa? Già la lecca, l'annusa. Che dici? Che dici? Ti piatti eh Maui, guardalo un po'. Ma guardalo un po'? Che cos' è tu? E' piccolo eh? Cosa c'è piccolo eh? E' piccolo sei. Piccolo piccolo.